È stato il coro della scuola media Vaccaro Mendola di Favara con l'esecuzione dell'inno di Mameli ad aprire il convegno dibattito tenutosi sabato scorso al Circolo Casa di Compagnia in occasione delle celebrazioni per il 150° anniversario dell'Unità d'Italia. Nello storico stabile che si affaccia su Piazza Cavour si è discusso delle diverse vicende storiche e politiche che si sono verificate in Italia ed in particolare nel nostro territorio dal 1861 ad oggi. Ad accogliere i partecipanti del convegno il presidente del circolo, Salvatore Varisano. Noi abbiamo voluto organizzare questa manifestazione, questa celebrazione per celebrare appunto la ricorrenza del 150° anniversario. E ci tenevamo perché è un circolo storico e quindi diciamo che il circolo è nato quasi in contemporanea con l'Unità d'Italia, per cui ci siamo sentiti in dovere di organizzare questa manifestazione. Dopo i saluti del sindaco di Favara, Domenico Russello, nello storico palazzo ha relazionato tra gli altri anche il professor Gerlando Gilona. Nella locantina noi abbiamo messo l'Unità d'Italia 150 anni iniziava, nel senso che ancora oggi esiste un dualismo nord e sud. La nascita di alcuni movimenti o di alcuni partiti stanno a indicare che c'è una dualità che bisogna eliminare se effettivamente si vuole avere l'Unità d'Italia. Esaltare valori risorgimentali quali il concetto di patria, di unità, libertà, indipendenza, democrazia, unità sono quelle cose per cui nel nostro inno d'Italia è stato inserito che siamo pronti a dare la vita per la nostra patria e quella vita c'è chi l'ha data veramente, sono stati tanti che hanno dato la vita per poterci dare questi valori. Per l'occasione celebrativa nella sala biliardo del circolo è stata allestita una mostra di testi riguardanti cronaca, aneddoti e curiosità del periodo antecedente e post-unitario. Esposti anche 3 importanti cimeli appartenuti al favarese Antonio Castellana, detto Valurusu, che fu uno delle 1000 camicie rosse al seguito di Garibaldi. Il convegno ha visto anche l'esibizione di alcuni artisti locali. All'organizzazione dell'evento hanno collaborato la Società Agrigentina di Storia Patria, le associazioni culturali di Agrigento, il Telamone e il Libero Canto di Calliope, la Scuola Media Statale Mendola Vaccaro di Favara e la direzione della locale Biblioteca Comunale.